La mattina Mi sono alzato Bella ciao, bella ciao La mattina Bella ciao, bella ciao Viene ad me che va serano Mi dicano che bello Viene ad me che va serano Mi dicano che bello Entschuldigung, mi sono riusciti. Mi ho preparato una parola, ma anche il perfetto plan non è possibile. Ok, come dobbiamo dire, chi lo conosce, e lo conosce dovevo escapare i cammini. Mi per Nummer degli indietro. Mora di trovare qualcuno che mi conoscevano, che mi stai capirti e voglia di fare tutte tutte le mie di scuole. guarda ho trovato 600 km e devo dire, tutto lo amo tutto anche se abbiamo chiesto ma comunque tu sei sempre mio Coralabè Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.